Mario Mario è qui questa sera ed è lui che reciterà un pezzo su un miracolo, il miracolo di Gesù Bambino, il primo miracolo di Gesù Bambino, in dialetto lombardo, ma lui l'ha recitato già in inglese, con un successo incredibile a Londra, è stato addirittura in America, è stato in tutti i paesi dove si parla inglese, perfino in Cina, nella parte della Cina meridionale. Per la prima volta, mi ricordo Firenze, l'ho visto recitare ed era bravissimo, veramente con dei tempi, era nato attore e non lo sapeva. Ora questa sera vi reciterà e vi prego di notare l'attenzione che dà alle cose che dice. Mario Pirovano Vieni, vieni, vieni Mario, sali Ecco, sono qua Grazie No, io uso questo Benissimo, bravo Mario Pirovano Grazie Fammi un'ora Speriamo Allora Quando in quel cielo, in pieni delle stelle, l'hai arrivata dentro, una gran stella, con una gran coazza, l'hai cominciato a dare delle sgiaffate a tutte le stelle... Ed è sotto via che era davvero tre re magi Oh che beay, che beay, che beay... le andare a betrien col camela, madonna che la nina, san üzè con sei che secca giulicchia e vula vula, e i bambini della capana che un friggetto fia il camela, che è un frigno e vula vula, e i barri niente a betrien col camela, madonna che la nina, san Puigge c'un seiーーкое, sega i i안�iulicchichia e vula vula, vail della capana che un friggetto fia il camela, oh che beay, che beay, che beay... le andare a beterienda. E il camel non è come il cavallo, e il cavallo va al galoppo, il camello va al trotto, gamba davanti, gamba del Dio, si intorpega, birro da sotto, da sotto so schiacciato, non arrivo più a betretto, col camello, la madonna che è la nina, San Giuseppe, sei che sei, giù lì che vula, vula, oh che bel che è, ma basta! Mi te mangio vivo, mi te pelo via tutto il negro d'intorno, a te mangio il bianco di dentro. Madonna, sacra donna, la vent'fuera, desesperata dalla capana, correndo, gridando, oh ma sei mati, oh ma Dio, ma questo bambino è, questo rabelotto della madonna, questo bambino è, sono quattro giorni e quattro notti che non dorme, un po' di creanza, no, rispetto, silenzio! E ma noi altri dovemmo fare il presepio. Tutta la camisa del foro, il mocio che veniva giù del naso, che era la madre e il padre, erano sentati, pronti per la comida, lui o gli esos arriva e dice, Dio, terva la porta, mamma, ho fame, bravo, bello, bella maniera di venire in casa, domandare come stai ben, se hanno fatigato, trovare qualche cosa, ma te rivetti, mamma, ho fame, mamma, mi ho fame, oh, oh, mamma, mi ho fame, oh, mamma, mi ho fame, oh, mamma, mi ho fatto il cielo, non ho il padre, mamma, mi ho fatto il basso, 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 la madonna era palestinese, quando si arrabbiava, la parlava così stretta, non si capiva niente. Non ho avuto il tremor, vieni, vieni caro, vieni, ascolta, adesso ti ci appa questo tocco di terra, fa un uggelino, fa volare, se non mette da un cazotonte e stronchi. Subito la palestina, Gesù ci appa questo uggelino, questo tocco di terra, con le mani in casa, fa subito un bel crappettino per fare un'altra letta, una cua lunga, anche ora ci appa due belle sticchettine di legno, gli mette da sotto io a fare le giambe e poi dice, attenti bambini cari, fiole di me, vieni dietro, senza trucco di preparazione, senza neanche un'orazione, o fa per boffare quando nel fondo della piazza vengono avanti un bambino piccolo con i cavalli negri, risoli, ferma! Ma chi te sei? Ti controllo! Ma chi te sei? Tommaso! Oh, Tommaso, ti cominci la mattina presto, rompi con i cavalli! E se in puta casa arriva uno piccolo come me e ti dà un castigo? Non ti che crede? E se mi ti fulmina? Pffum! De botte degli oggi del bambin, Gesù salta fuori una lingua di fogo, ciapa il bambin, fiole del padron del suo cavallo, lo sbatte per aria, intuna fornase, che cose, gialdo, arancia, rosa, pum! Per terra, una statuetta di terracotta fumante, oh, stregon, fiole del diavolo, via che scappa, i sbiri, le madri, alle finestre, la mamma di Gesù, che lei era la fonte a lavare i pani, la sente stregon, fiole del diavolo, la vengono correndo in te la piazza, Gesù, bambin caro, fiole di me, cosa le succede? Cosa le capite? Niente! Niente, mamma! Tutto tranquillo, se stava giocando. Guarda, mamma, ho fatto il mio primo miracolo, e l'è ancora caldo. Oh, che bello, Gesù, una statuetta di terracotta, te le fai da te, sì, sì, mamma, l'era vivo, per me fa girati di Santissimi, piungo da una prigata, cosa? Cosa ti dà? Gesù, cosa ti dà? Grazie a tutti.